E ora parliamo di musica, non era la band originale, ma ben tre solisti di Vasco Rossi che si sono esibiti con i musicisti locali che hanno esaltato il concerto della cover catanzarese tra le più quotate d'Italia. Sentiamo. Il fenomeno delle cover è ormai diffuso a macchia d'olio, ognuna ovviamente col suo grado di bravura. Ma se ad una band si aggiungono tre musicisti della formazione originale, le differenze si assottigliano e si finisce in alcuni momenti con immaginare di trovarsi proprio davanti al grande nome. E quanto successo in un noto locale alle porte di Catanzaro, dove la Vasco Rock Show ha tenuto un concerto arricchito da ben tre solisti del Blasco: Alberto Rocchetti alle tastiere, Claudio Golinelli al basso e Andrea Innesto al sax. Allora, noi siamo innanzitutto degli amici che c'è prima l'umanità che vince, quindi c'è il piacere di incontrarsi. Poi, siccome siamo persone che fanno questo mestiere, ogni tanto ci ritroviamo tutti insieme e quando siamo in tre, adesso in questo caso che lavoriamo con una cover locale, è sempre meglio, perché noi già abbiamo anche stare insieme, insomma, ogni tanto. Che devo aggiungere? Adoro la Calabria. Ogni volta che parto per venire qua mi sembra di partire per casa, perché vengo da, non dagli amici, da fratelli. Una serata di alto livello musicale che ha esaltato le doti del frontman Massimiliano Iannino e dei suoi ragazzi Mucca Rimerante, Posca, Guastella e Rossiello. I vari musicisti si sono amalgamati in modo eccellente sia sul palco che dietro le quinte, esaltando a suon di decibel le centinaia di persone accorse. I tre pezzi da 90, abituati ai concerti negli stadi più grandi d'Italia, oltre che ottimi musicisti, si sono rivelate persone di estrema semplicità e simpatia. Che la ripresa dentro la ripresa si fa così. No, faccio la panoramica. Anche perché? Scusa, abbiate pazienza. Perché sennò le cose non vanno. Oh là. Oh, adesso ci siamo. Bene, noi siamo giunti al termine di questa pagina dell'informazione, ci troviamo puntuali come sempre alle 20:30, adesso lo sport a tutti, buon pomeriggio.